riparati 5 vai piega sinistra 30 sacrifica sinistra 5 per subito destra 4 più lunga per subito destra 4 più lunga segue destra 3 destra 3 per sinistra 3 destra 3 per sinistra 3 in destra 6 lunga in destra 6 lunga 50 accenno sinistro accenno sinistro per destra piena accenno sinistro per destra piena 80 stendi centro dosso sinistra 4 per subito destra 3 brutta sinistra 4 per subito destra 3 brutta bravo così segue sinistra 4 meno gira sinistra 4 meno gira dosso pieno 80 tontos connessi a rail destra 4 per sinistra 3 gira destra 4 per sinistra 3 gira sinistra 3 gira in destra piena in destra piena vai 150 alla pianta destra 4 meno alla pianta destra 4 meno per sinistra 4 meno meno destra 4 meno per sinistra 4 meno meno vai così in destra 3 non tagliare in destra 3 non tagliare sinistra 4 per sinistra 3 per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 4 lunga lunga apre destra 4 lunga lunga apre 30 sinistra piena in destra 4 i terni lunga per subito ежду sinistra scende 30 al ponte destra 4 chiude per sinistra 5 segue per sinistra 5 segue apre apre 200 chicane entra a destra chicane entra a destra sinistra piena sinistra piena piega destra piega destra e destra 3 non tagliare e destra 3 non tagliare destra 3 meno non tagliare occhio sinistra 4 a 2 tempi il secondo pieno è lungo il secondo pieno è lungo destra 3 corta destra 3 corta 80 destra 3 corta 80 destra 5 per sinistra 5 destra 5 per sinistra 5 più 50 vai qua vai 50 destra 4 più più destra 4 più più 30 destra 4 meno in sinistra piena destra 4 meno in sinistra piena 40 vai qua 40 sinistra 6 tieni giù e allo specchio 80 stacca sinistra 1 allo specchio stacca sinistra 1 occhio così facciamo un motore inversione destra inversione destra destra 5 destra 5 in sinistra 5 destra 5 sinistra 5 più 80 destra 3 più apri destra 3 più apri 150 rovescio sinistra 2 più a cartello rovescio sinistra 2 più sinistra 2 più tranquillo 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 non entra più la marcia indietro non entra più la marcia indietro non entra più la marcia indietro è finito va finito finito ciao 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 ciao